Guarda la tua mamma che schiaffa Ma l'hai messa? Piove in orizzontale Oh mio dio diluio universale qui Eeeee la mamma Gabriella ok basta non andiamo più via te lo giuro ti porto in Val Trebbia ti porto d'Arcaplanet dove vuoi e ti compro i corni di cervo la pappa più buona del mondo smetti questa macumba Gabriella Bene allora questa la Gabriella che chiama pioggia diluio universale sfiga alle Maldive Io ve la mi lascio con i nostri Pikachu questo lancino da piccolo e Matteo Napoletano e la Vale in bianco e nero ciao